Eravamo rimasti la giustizia ai tempi di Pericle era organizzata in questo modo. Gli arconti ogni inizio d'anno sorteggiavano 6.000 ateniesi di età superiore ai 30 anni e costituivano l'Egliea, scusate, ovvero il serbatoio dal quale volta per volta avrebbero prelevato 500 giudici di ciascun processo. Il secondo sorteggio, quello definitivo, aveva luogo la mattina stessa della causa e questo per evitare che gli imputati potessero corrompere i giudici. Per eseguire i sorteggi giornalieri all'ingresso dei tribunali erano stati predisposti dei marchingegni di marmo, chiamati cleroterion, con delle fenditure orizzontali dentro le quali ciascun candidato avrebbe introdotto una tavoletta di bronzo con le proprie generalità. Queste tavolette erano in pratica delle vere e proprie carte di identità, portavano inciso il nome, il patronimico e il demo di provenienza. Ad esempio, Caglione, figlio di Filonide, del demo Scambonide Z. Questa ultima lettera stava a indicare che Caglione apparteneva alla sesta sezione della sua tribù. Una volta introdotta la tavoletta, un meccanismo interno faceva rotolare attraverso una serie di condotti un dado bianco o un dado nero. A seconda del dado che usciva dal clerotere, il cittadino veniva ammesso a una giuria. Per la loro opera i giudici ricevevano un gettone di presenza, 3 oboli al giorno, più o meno il 60% della paga di un operaio. Robert Flassellier, la vita quotidiana in Grecia nel secolo di Pericle. Lo scorso anno, dice Eutimaco, il fatto mi ha favorito 4 volte. 3 come giudice popolare e 1 come giudice del Freato in un processo che si tenne in primavera nei pressi del Falero, antico porto di Atene prima dell'arcontato di Temistocle. Il Freato era un tribunale speciale che si riuniva solo se bisognava giudicare un ateniese già condannato all'esilio. L'imputato, non potendo contaminare con il proprio corpo il suolo della patria, era costretto a difendersi dalla barca, a qualche metro dalla riva, mentre i suoi giudici si disponevano lungo la spiaggia. Giudicamo Auriloco, figlio di Dammone, racconta Eutimaco. Essendo io amico del padre, avrei fatto di tutto per salvargli la vita, ma le prove a suo carico erano tali e tante che sono stato costretto a pronunciarmi per la condanna a morte. Anche per Socrate temo che non ci sia nulla da fare. Sospira, sinceramente dispiaciuto, Caglione. Sono troppi quelli che si sentono stupidi al suo confronto, e nessuno è più vendicativo di colui che si accorge di essere inferiore. Se verrà condannato a morte può prendersela solo con se stesso. Socrate è l'individuo più presuntuoso che sia mai nato al mondo. Ma se dichiara a tutti di non saper nulla, esclama Caglione, di essere un ignorante. Ed è proprio questo il colmo della sua presunzione, ribatté Eutimaco.
È come se dicesse a tutti gli uomini: io sono un ignorante, ma tu che non sai di esserlo, sei ancora più ignorante di me. Ora è naturale che a forza di insultare il prossimo, prima o poi qualcuno reagisce e te la fa pagare. Anzi, sai che ti dico? È davvero strano che il vecchio sia arrivato fino a... sia arrivato sino ai 70 anni senza essere mai stato esiliato una sola volta per ostracismo. Sull'ostracismo flasseliero. Capitolo 9. Giacomo Burckhardt. Storia della civiltà greca. Carcopino, l'ostracismo ateniano, Alcan, Parigi, 1935. L'ostracismo era una strana procedura molto in voga a quei tempi, una specie di elezione all'incontrario. Quando un ateniese si convinceva che un suo concittadino avrebbe potuto nuocere in qualche modo alla politica, non doveva fare altro che recarsi all'agorà e scrivere il suo nome. E scrivere il nome, scusate, del suo nemico su un'apposita pietra di ceramica, ostrakon. Non appena la persona presa di mira totalizzava 6.000 segnalazioni, aveva 10 giorni di tempo per salutare amici e parenti. Dopodiché era costretto a prendere la via dell'esilio. La condanna poteva durare dai 5 ai 10 anni a seconda del numero di coloro che avevano firmato. Nessuna giustificazione era dovuta da parte della cittadinanza. Questa pratica era stata voluta da Clistene, il vero fondatore di Atene, come espediente contro il mito della personalità. Plutarco la definisce una moderata soddisfazione ingenerata dall'invidia. Se fosse in vigore oggi, chissà quanti politici, quanti personaggi televisivi e quanti campioni sportivi dovrebbero espatriare, non è il caso di fare nomi. Ma ogni lettore è libero di compilare una sua lista di indesiderati. Appare Socrate, ha un'aria serena, indossa il solito tribone e cammina appoggiandosi su un bastone di rovere. Eccolo lì, il vecchio irriducibile, esclama Caglione. A guardarlo sembra che invece che a un processo per impietà si stia recando a un simposio. Sorride, si ferma a parlare con gli amici e saluta tutti quelli che vede. È il solito rompiscatole, protesta ultimaco, più astioso che mai. Fra l'altro non si rende conto che il popolo lo considera colpevole e lo vorrebbe impaurito e supplicante. Nel frattempo Socrate è salito sul palco, si è messo alla sinistra dell'arconte re e attende con pazienza che il cancelliere dichiari aperto il processo. E gli asti, proclama il cancelliere, gli dei hanno scelto i vostri nomi dall'urna, perché voi possiate assolvere o condannare Socrate, figlio di Sofronisco, dall'accusa di impietà che gli è stata rivolta da Meleto, figlio di Meleto. Nei tribunali di Atene non esisteva la figura del pubblico ministero, l'accusa poteva essere condotta da un qualsiasi cittadino, che lo faceva a suo rischio e pericolo. Se il colpevole veniva condannato, incamerava la 10ª parte del suo patrimonio. Se invece era assolto, pagava una multa di 1000 dracme. Così pure non esistevano gli avvocati e difensori, gli imputati, colti o analfabeti che fossero, dovevano difendersi da soli e quando non se la sentivano avevano la possibilità, prima del processo, di convocare un logografo, ovvero un legale di fiducia capace di scrivere un testo di difesa da imparare a memoria.
Eccezionali logografi furono Antifonte, Prodico, Demostene e Lisia. L'accusatore veniva multato per 1000 dracme solo nel caso che non ottenesse almeno il quinto dei voti a favore dell'accusa. Sui logografi vedere Burkhard e Flasselier. Opere citate.